Preghiera della Sera Raccolti alla Tua presenza, o Dio, alla fine di questa giornata invochiamo la Tua misericordia. Fa che risuoni sempre nel nostro spirito la Divina Liturgia che celebriamo con le nostre voci, per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Grazie